Bentornati sul canale dell'azienda agricola Venture. Oggi, come ogni venerdì, vi portiamo con noi, vi facciamo vedere un po' i lavori che stiamo facendo in questo periodo e le varie mansioni, insomma, che dobbiamo fare durante appunto questi giorni, queste settimane. Ecco, in questo periodo dell'anno, diciamo, abbiamo quasi concluso i lavori invernali, quindi grossi lavori, la potatura, la stralciatura e la legatura. Ovviamente stiamo ormai concludendoli. In particolare potatura e stralciatura le abbiamo finite finalmente e adesso ci mancano proprio gli ultimi giorni, le ultime ore di legatura dei tralci, e oggi vi facciamo vedere un po' noi come siamo organizzati. Ecco, per fare la legatura dei nostri tralci in questi giorni stiamo usando le nostre due Fiction 2 della Pellenc. In questo momento le abbiamo organizzate con due versioni leggermente differenti. Questa è quella che in genere sta usando in questi giorni Geremia, quindi abbiamo la legatrice molto più compatta con la bobina quella più piccola. Ovviamente stiamo usando sempre in entrambi i casi la bobina di carta. Mentre io sto usando ovviamente la stessa macchina, però allestita in modo differente. Come vedete, in questo caso non abbiamo il portabobine piccole, ma abbiamo solo il filo che esce e va ovviamente a collegarsi con la bobina. In questo caso è un appendice che alleghiamo alla cintura, e le bobine ovviamente sono un po' più grandi e sono sempre ovviamente di carta. Ecco, qui ci troviamo in un vigneto di Garganega. Come avete un po' capito anche dai video che avevamo fatto sulla potatura, noi generalmente nella Garganega lasciamo un solo cappofrutto, per cui in questo momento noi ci troviamo ovviamente a legare solo un capofrutto. Se invece avessimo chiaramente lasciato due cappofrutto avremmo dovuto lavorare in modo leggermente diverso, cioè andare a legare magari uno a destra, uno a sinistra. In questo caso, avendone lasciato solo uno, tendenzialmente andiamo a legare un filare rivolto verso una parte e l'altro filare tendenzialmente lo leghiamo con tutti i cappofrutto girati dall'altra parte. Ecco, in questo caso siamo in un vigneto di Garganega, come avete visto un po' anche nei video che abbiamo dedicato alla potatura. Noi la Garganega generalmente la gestiamo in questo modo, cioè andiamo a tenere un solo capofrutto e due speroni per l'anno successivo. E ovviamente il capofrutto va legato in modo corretto, e noi in genere diamo 3 colpi di legatrice, quindi uno all'inizio, uno più o meno a metà e uno alla fine. Molto importante darlo alla fine, proprio perché ci consente di tenere in sesto tutto il tralcio, e soprattutto non mi va a creare dei danni. Perché se noi non andassimo a legare anche l'ultima gemma fino all'ultima gemma, il peso dell'uva, delle ultime 2 gemme per esempio, porterebbe verso terra tutto il tralcio, magari quando abbiamo già il carico di frutta, e quindi poi per effetto domino andrebbe a slegare le altre legature che abbiamo fatto. Ovviamente questo comporterebbe un danno sia per quanto riguarda la quantità e la qualità poi che andiamo a raccogliere. Ecco, ovviamente noi andiamo sempre a gestirlo in questo modo, soprattutto appunto a legare fino all'ultima gemma, soprattutto perché usiamo bobine di carta. Le bobine di carta sono secondo noi fantastiche perché in stralciatura ci agevolano molto, e ovviamente sono biodegradabili, ma proprio perché sono biodegradabili col passare dei mesi tendono un po' a perdere la loro forza, se vogliamo, ed è proprio per questo motivo che è molto importante che venga legato appunto fino all'ultima gemma, proprio per evitare uno scivolamento verso il basso del tralcio. Come potete vedere in questo caso, se noi non andassimo a legare fino all'ultima gemma, il carico di frutta, il peso della frutta e dopo della parete fogliare di queste gemme porterebbe poi a far scendere appunto il tralcio, e quindi, come dicevamo, non è molto buono per la produzione. Avere un vigneto ovviamente ordinato bene in fase di legatura poi porta ovviamente a tutti i vantaggi in fase di gestione, soprattutto di quando abbiamo tutta la parete fogliare. E ecco, anche in questo caso per esempio è molto importante andare a gestire in modo corretto la legatura e la piegatura del tralcio vicino al palo. Noi ci troviamo bene a gestirlo in questo modo, cioè a legarlo all'esterno, quindi lungo dove percorre il filo sul quale viene appunto legato il tralcio. In questo modo è perfettamente in linea con il resto del filare. Ecco, in caso contrario, se noi non andassimo a legarlo in questo punto ma andassimo a legarlo in quest'altro modo, ovviamente è evidente come si creerebbe una
una pancia, diciamo una gobba in questo modo, e porterebbe il tralcio verso la parte centrale, diciamo, del filare, mentre noi vogliamo che lo sviluppo dei germogli e poi dell'uva sia più vicino possibile all'asse centrale appunto della fila. Ecco, ovviamente noi questo lavoro che dobbiamo fare è un lavoro diciamo che va a chiudere i grossi lavori invernali, no? Quindi prima abbiamo fatto la potatura, la stralciatura, in questo caso la legatura. Ovviamente noi dobbiamo fare la legatura perché il nostro metodo di potatura è fatto in questo modo, quindi a cordone rinnovato. Se noi andassimo a utilizzare, diciamo, la tecnica del cordone speronato, ovviamente tutto questo lavoro di legatura verrebbe meno. Perché? Perché noi avremo uno sviluppo in questa zona di un cordone, appunto, dal quale lasceremo 2-3 circa speroni, da cui poi partirà tutto lo sviluppo sia vegetativo che di frutta. Nel nostro caso invece noi cosa andiamo a fare? Andiamo a lasciare, come per questa vite, insomma per tutte, 2 speroni e poi un capofrutto, e noi andiamo a legare il capofrutto nella direzione da cui proviene appunto il punto in cui abbiamo tenuto il capofrutto. Cioè, se andiamo a tenere il capofrutto vicino a questo sperone, andremo nella nostra idea a legarlo in questo modo. Se invece avessimo lasciato il capofrutto dall'altra parte, tendenzialmente andremo a piegarlo dall'altra. Dopo non è che cambia molto, ma noi ci troviamo bene in questo modo. Ecco, noi tendiamo anche a avere una tecnica così: leghiamo una fila tutta da una parte, quindi andiamo a legare tutti i tralci verso, diciamo, la mia sinistra, quindi andando in là. Poi la fila successiva andiamo invece al contrario a legarla dall'altra parte, per cui anche in potatura ogni fila la gestiamo in modo alternata. Quindi in potatura andremo a scegliere prima un capofrutto a destra, supponiamo, su tutta la fila, e poi la fila successiva andiamo a tenere il capofrutto solo a sinistra, in modo tale che poi quando andiamo a legare prima leghiamo da un verso poi nell'altro. Per capirsi, di qua i capiafrutti li abbiamo tenuti tutti alla mia sinistra, quindi da questo lato. Ovviamente da quest'altra parte, come potete vedere, abbiamo lasciato i 2 speroni e il capofrutto che vada dall'altra direzione, quindi in questo caso la legheremo in questo verso. Come vedete anche in questo caso sperone, e poi la legatura e il capofrutto andremo a farla in questo verso qua. Quella successiva ovviamente sarà uguale a quella che stiamo legando adesso, cioè con sempre i 2 speroni ma il capofrutto sul lato identico a questo, quindi poi la legatura la faremo dall'altra parte. In questo caso si può vedere benissimo come appunto i 2 speroni sono stati ovviamente lasciati e abbiamo scelto un capofrutto alla mia destra a rispetto appunto al filare precedente, dove appunto erano dall'altra parte, in modo tale sempre da dare un equilibrio alle piante. Ecco, ovviamente tra i 3 lavori, cioè potatura, stralciatura e legatura, la legatura è il lavoro un po' più snello, un po' più veloce, anche perché ovviamente abbiamo 2 belle legatrici ovviamente molto affidabili, molto veloci, non sbagliano praticamente un colpo, e per cui questo vuol dire portare a casa tanto lavoro. Ecco, ma soprattutto anche perché in fase di potatura e stralciatura stiamo cercando di fare il massimo dei lavori, quindi aprire i fil di ferri, andare a ripulire bene il tralcio, in modo tale che in legatura non si debba quasi mai toccare le forbici, ma si viaggia sempre con la legatrice in mano e l'altra mano occupata ovviamente dal tralcio da piegare. Per fare questo, ovviamente, in fase di stralciatura cosa andiamo a fare? Andiamo anche a decidere la lunghezza del tralcio, ed è molto importante, in modo tale che poi non passiamo ad accorciare i tralci, ma più o meno li troviamo alla lunghezza corretta. Ecco, inoltre una caratteristica particolare che hanno queste viti, soprattutto in particolare su questo filare lungo lungo il confine, è che, come vedete, il punto di innesto tra il piede selvatico, e quindi l'americano, e la parte di vitis vinifera è molto alta. E questo perché è stato fatto un innesto più alto, quindi una barbatella, noi diciamo barbatellone, nel senso che sono proprio prodotte dal vivaio molto alte. In questo caso è comodo perché abbiamo voluto provare, questo sistema sulla scarpata. Perché nelle fasi iniziali dei primi anni avessero più vantaggio, se vogliamo, rispetto alla competizione delle malerbe, in questo modo fossero già un po' più elevate, e adesso stiamo vedendo un po' di capire se appunto questo ci abbia dato un vantaggio.
Ecco, adesso abbiamo finito la bobina della legatrice, quindi vi facciamo vedere come andiamo a sostituirla. Ecco, questa è la bobina nuova che dobbiamo andare a inserire. Ovviamente questa è la versione piccola di bobine e andiamo adesso appunto a sostituirla. Ecco, come prima cosa andiamo ad allentare questa componente e a estrarla. E in seconda battuta andiamo a inserire appunto la nuova bobina. Ecco, prima di andare a inserirla ovviamente dobbiamo guardare di inserirla nel modo corretto. Il modo corretto è quello che come in questo caso il nuovo filo, il nuovo baffetto si presenta verso il basso e poi andrà a inserirsi all'interno appunto dell'apposito spazio. Ecco, quindi andiamo a mettere la nostra bobinetta nel verso giusto, andiamo a mettere la protezione in modo tale che non ci scappi via, rimanga nella posizione corretta e andiamo a chiuderla. Inoltre adesso dobbiamo procedere con la appunto liberazione del filo e da questi legacci diciamo trasversali, e quindi andiamo a rimuoverli. Con il dito ovviamente cerchiamo di tenere fermo il filo in modo tale che non si srotoli tutta la bobina, e adesso non ci resta che andare a inserirla nella legatrice. Ecco, adesso questo filo deve andare a posizionarsi all'interno di questo foro, e per fare questo noi ci troviamo bene a alzare leggermente in questo modo la parte finale diciamo della bobina, quindi della legatrice, sempre che però rimanga il foro pervio, e inserire dentro il filo in questo modo. Ecco, adesso una volta averla inserita dentro all'apposita fessura possiamo procedere con il click del grilletto della legatrice, così che prenda bene il filo la legatrice. Ecco, ora è pronta all'uso e continuiamo con la nostra legatura. Ecco, siamo arrivati anche alla fine di questa giornata, ormai il sole tramonta e siamo riusciti a finire il vigneto, per cui siamo molto contenti. Ovviamente nei prossimi giorni ci trasferiremo in altre tenute dove dovremo appunto concludere questi lavori. Se volete scriverci qua sotto, magari nei commenti, quale legatrice magari state usando voi, quale avete già usato e magari il motivo per cui vi trovate bene magari con alcune marche o modelli, magari, o anche la configurazione della stessa Pellen, che è la stessa Fixion, con la bobina grande o la bobina piccola, e magari in quale occasioni magari preferite una oppure l'altra. Ovviamente ce lo scrivete qua sotto e a noi ci fa piacere. Ecco, siamo arrivati alla fine anche di questo video. Intanto vi ringraziamo di essere stati con noi. In teoria questo video dovrebbe uscire, secondo i nostri conti, appena prima di Pasqua, per cui ne approfittiamo per farvi gli auguri, e nel frattempo che esce il video speriamo che per Pasqua abbiamo finito anche la legatura, che così i nostri grossi lavori invernali li abbiamo conclusi. Vi lasciamo qui in fondo come sempre qualche scheda, magari di qualche video vecchio, se ve li siete persi riuscite ad andare a beccarvelo. Se avete qualche curiosità, qualche domanda o magari qualche argomento che volete magari possiamo trattare, ovviamente scrivetecelo qua sotto nei commenti e vediamo di accontentarvi. Ancora grazie di essere stati con noi.